Sono partito per salire verso Catramerio da Brembilla, sono le 12, sono partito tardi visto il brutto tempo che c'era questa mattina per evitare di prendere qualche acquazzone e aspettare che si asciugasse un po' anche il sentiero. Salita a rotta di collo spingendo al limite, pulsazioni che sono schizzate, oltre i 170 battiti. Ora mi appresto a fare una bella discesa, il sentiero non è particolarmente fangoso, avevo attrezzato la bici come si può chiaramente vedere col parafango da provare in caso di fango estremo, in realtà non serviva. Bene, per l'ultimo tratto ho provveduto a montare la telecamera sul casco. Il fondo è abbastanza umido, però qui tiene, a differenza del pezzo prima dove veramente si scivolava in modo super incredibile. Si scivola qua, mamma mia, sulle pietre è come andare sul ghiaccio, per cui attenzione qui c'è un bellissimo drop da prendere con una certa velocità. Mi preparo per una ripida salita da fare con attenzione, ecco lì c'è un piccolo guado, molto bello, pronti a partire gradualmente che si rischia veramente la scivolata. Dai, buono! Regge, regge, viene! Wow, bellissimo! Oh, da matti! Uh, che hanno disboscato tutto! Oh, oh, è successo! Ecco mi è arrivato! Wow, il parafangotto fa, eh! Non è sporchissima la bici! Bello! Bello, bello! Poi si può mettere e togliere quando si vuole! Ottimo! Fine ragazzi! Wow! Kiss了 ilhapelle Poi t'importare tanto solitare come sale. Metàазola Plastica Gloriosa La batteria casca Lo Sticbella Campa heal Luis Alt sovereign ям Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.